È storia che quel giorno un uccellino andò a posarsi sullo scacciacani. Fischiava brutto e male, un po' disperatino, per la sua gran paura per domani. Cos'hai quell'uccellino stamattina che non accetti neanche il mi saluto? Non canti con la solita vocina, anzi, par che tu strilli a tutti con l'imbuto. Sei tanto bello, hai pure il becco grosso, e tutte le uccelline ti mettono l'occhio addosso. E poi anche per noi pontaderesi sei il segno di potenza, orgoglio e gloria in tutti i mesi. O via perbacco, dimmi che cos'hai, che si farà qualcosa per alleviarti guai. Emilio, Arbano e Piero ci guardano nascosti, rivogliono il tuo canto vispo, costi quel che costi. Caro Riccardo, vienimi vicino, mi fischiò col singhiozzo l'uccellino. Domani in quello spiazzo un dufour distributore, 50 metri doppo il pestatore, ci metteranno un marmo per simbolo d'amore. Non sarà più il mio canto dai rami di quel pino, ma un marmo senza cuore che chiamano il trombino. Eppure son sicuro di esser stato anch'io un'opera di artista firmata ancor da Dio. Può darsi anche però che anch'io la faccio lunga, che urlando il mio pio pio quel marmo lì non ci venga, che in fondo a tutto mi resta sempre il becco, un becco bello grosso per fischiare le canzoncine, per quando l'occhio addosso mi mettan l'uccelline. Via Sampo che ti dico, Riccardo caro amico, non voglio far codardo che fischia su d'arpino, ci porti in pure il marmo, la statua del trombino.